La città che piova, vai! Io faccio anche la danza per questo, come giovebbe comodo. Allora, Gluzolo era mezziero, aveva sposato la sorella di mio babbo, per cui... Io però, siccome, insomma, ero piccino, perché i miei genitori mi fecero abbastanza avanti all'età, sicché non lo so questo, però riportato da mio babbo, so che suonava il bengio, e quindi a Luciana gli ho detto, scusate, facciamo un riferimento con la gara, per questo si cerca di fare l'omaggio. La mattina mi son svegliato e ho trovato l'impasso. Partigiano, dammi via, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, partigiano, tu mi devi serpente. Svegliato, spiegherai la sua montagna, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 spiegherai la sua montagna, l'ombra di un bel fio. Tutte le genti passeranno, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 tutte le genti che passeranno e diranno che il bel fio, e questo è il fiore del partigiano, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, e questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. E questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. mia, tua, di tutti, non ce lo scordiamo. Però, però, aspetta, siccome ha rammentato la morte, fortunatamente i due personaggi, Tavarino e Luzzolo, non morirono, no? Quindi, finiamolo un pochino più allegra. Sì, no, fortunatamente non sono morti. Allora, il 27 di luglio del 44, la gente poteva dire. Non ho anche stamattina disonsigliato, ed il coltone non è flanato. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie.